Fratelli e sorelle in Cristo, buongiorno. Buongiorno, buonasera, dipendenti dal luogo in cui vi trovate. Oggi, con l'aiuto dello Spirito Santo, con l'aiuto di Dio, cercheremo di rispondere a una domanda molto importante per il nostro cammino di fede, di rispondere alla domanda: cos'è la Trinità, cos'è la triunità? A me piace molto dire la triunità. Cos'è la Trinità? Ci sono persone, fratelli e sorelle, che rigettano la Trinità sulla base del fatto che nella Bibbia non c'è la parola Trinità. Ci sono persone che rigettano la Trinità sulla base del fatto che non riconoscono la terza persona della divinità, cioè lo Spirito Santo, come una persona. Però se vi ricordate abbiamo parlato della personalità dello Spirito Santo. Parleremo anche della divinità dello Spirito Santo. E se ci ricordiamo abbiamo visto che la Trinità, lo Spirito Santo è una persona, ha le caratteristiche di una persona. In che senso? Non una persona nel senso che ha degli occhi, una bocca, dei piedi, delle mani, no. Però una persona nel senso che ha delle caratteristiche precise. E quali sono queste caratteristiche, fratelli e sorelle? Ha la possibilità, le caratteristiche di volontà, caratteristiche di amore. Lo Spirito Santo ama, ha dei sentimenti, può essere rattristato, ha il potere di decisione. Tutte queste caratteristiche, fratelli e sorelle, per capire cos'è in realtà, quando si parla di personalità, a cosa ci dobbiamo riferire. Oggi, come abbiamo detto, cercheremo di rispondere a questa domanda: cos'è la Trinità? Come mai tre persone, e parliamo di Trinità o di triunità, è quello che cercheremo, questa domanda alla quale cercheremo di portare qualche risposta alla luce delle scritture. Come abbiamo detto, possiamo vedere allo schermo che ci sono alcune persone dicono che poiché la parola Trinità non esiste nella Bibbia, non dovremmo usare quella parola. È un po', come dire, è un po' sorprendente perché la parola Bibbia stessa non si trova nella Bibbia, però si parla della Bibbia. La parola Bibbia stessa non si trova nella Bibbia. E ci dobbiamo ricordare, fratelli e sorelle, se ci ricordiamo, nel primo studio che avevamo fatto sul santuario, lo studio per quanto riguarda il santuario, abbiamo parlato della precreazione, quindi di sapere come era Dio prima di creare tutto, come Dio prima di creare tutto, non come era Dio perché Dio è. Quindi come era Dio prima di creare tutto, prima che esistesse tutta la creazione? Abbiamo visto, come potete vedere allo schermo, in 1 Giovanni 4,8, la più grande definizione di Dio nella Bibbia si trova in questo versetto: Dio è amore. Chi non ama non ha conosciuto Dio, perché Dio è amore. Fratelli e sorelle, Dio non è amorevole, perché noi esseri umani siamo amorevoli, perché il nostro amore varia. Però Dio è amore. In Malachia 3,6 Dio non cambia. Dio è amore. Prima di creare tutto, nella sua essenza, è amore. E noteremo che nella Bibbia, fratelli e sorelle, quando si parla di fedeltà, non si dice mai che Dio è fedeltà, però che Dio è fedele. Mai che Dio è misericordia, però che Dio è misericordioso. Però quando arriviamo sull'amore, diciamo che Dio è esattamente l'amore, nella sua essenza. E se ci ricordiamo, in 1 Corinzi 13, versetto 5, è scritto: l'amore non cerca il proprio interesse. Per quelli che hanno seguito lo studio sulla precreazione, il santuario e il suo scopo, parlando della precreazione, abbiamo visto che l'amore, prima di creare tutto, è già
non cercava il proprio interesse. E la domanda che ci potremmo porre, fratelli e sorelle, è questa. Ma se l'amore, prima di creare tutto, non cerca il suo interesse, non cercava il suo interesse, di chi doveva cercare l'interesse? Questa è una domanda importantissima. Perché se diciamo che Dio è amore e che cerca il proprio interesse, fratelli e sorelle, passiamo vicino alla bellezza del messaggio, la bellezza del Vangelo. Perché Dio non cerca il proprio interesse nella sua essenza. E sappiamo che la cosa che ha causato la caduta di Lucifero è proprio la sua bellezza. Perché lui, il suo cuore si è insuperbito a causa della sua bellezza. Lo vediamo in Ezechiele 28. Perché l'amore che cerca il proprio interesse è centrato su di sé. Quindi chi guarda sempre a sé non sta presentando i caratteri di Dio, non sta riflettendo i caratteri di Dio. Abbiamo visto che tutti gli esseri, tutta la creazione riflette i caratteri di Dio. Abbiamo visto che l'uccello che vola nell'aria non cerca il proprio interesse, cerca, lui va a prendere dei fiori per andare a lavorare per altri esseri viventi, è tutta una catena. Vediamo che l'ape che va a succhiare il succo nei fiori lo fa per un motivo, per preparare una cosa che servirà a noi. Vediamo che tutti i fiumi convergono verso l'oceano, e l'oceano a sua volta prende per dare. Tutto, fratelli e sorelle, e vediamo che anche l'acqua che cade sotto forma di pioggia risale sotto forma di vapore, e tutto questo è un circolo. Vediamo che l'amore è un ciclo, fratelli e sorelle. Funziona in modo come si dice, come posso dire, di circolo. Quindi, fratelli e sorelle, l'amore non cerca il proprio interesse, e tutto il creato riflette l'amore di Dio. Quindi prima di creare tutto, Dio è già amore. E possiamo vedere nello schermo, in 1 Corinzi 13, versetto 4 a 5, è scritto: l'amore è paziente, è benevolo, l'amore non invidia, l'amore non si vanta, non si gonfia, non si comporta in modo sconveniente, non cerca il proprio interesse, non si inaprisce, non addebita il male. Possiamo mettere Dio al posto dell'amore, dicendo: Dio Dio è paziente, è benevolo, Dio non invidia, Dio non si vanta, Dio non si gonfia, Dio non si comporta in modo sconveniente, Dio non cerca il proprio interesse, Dio non si inasprisce, Dio non addebita il male. Questo è Dio. Quindi Dio, prima di creare tutto, è già amore, nella sua essenza. Quindi ci deve essere un altro essere per poter beneficiare di quel amore. È importantissimo. E se nella precreazione Dio è già amore, di chi doveva cercare l'interesse, fratelli e sorelle? Abbiamo un testimone, un primo testimone in 1 Corinzi 2, 10, in cui è scritto: a noi Dio le ha rivelate per mezzo dello Spirito, perché lo Spirito scruta ogni cosa, anche le profondità di Dio. Se lo Spirito scruta ogni cosa, anche le profondità di Dio, significa che anche quel Spirito deve essere eterno. Però di questo, della divinità dello Spirito Santo, ne parleremo in un'altra puntata, una puntata centrata solo sulla divinità dello Spirito Santo. E chi d'altro beneficiava dell'amore di Dio? È scritto in Giovanni 17, dal 4 a 5, quanto segue: io ti ho glorificato sulla terra,
avendo compiuto l'opera che tu mi hai data da fare. Ora, o Padre, glorificami tu presso di te nella gloria che avevo presso di te prima che il mondo esistesse. Quindi, fratelli e sorelle, prima che il mondo esistesse, Gesù Cristo beneficiava già di quell'amore. Ci sono altri versetti in cui si parla di Gesù Cristo come compagno di Dio, dove si parla di Gesù Cristo come suo compagno, suo amico fedele. Quindi questo prima della creazione. Per guadagnare in tempo leggeremo solo questo versetto. E Gesù Cristo già prima della creazione beneficiava dell'amore di Dio, della gloria di Dio. E avevamo visto nella puntata per quanto riguarda la personalità dello Spirito Santo, parte 2, abbiamo cercato di rispondere alla domanda chi è Melchisedec. E se ci ricordiamo, fratelli e sorelle, avevamo visto che questo Melchisedec, che è scritto in Ebrei 7 da 1 a 3, in cui è scritto, possiamo leggere, questo Melchisedec, re di Salem, era sacerdote del Dio Altissimo. Egli andò intorno ad Abramo mentre questi ritornava dopo aver sconfitto dei re e lo benedisse, e Abramo diede a lui la decima di ogni cosa. Egli anzitutto, traducendo il suo nome, re di giustizia, e poi anche re di Salem, vale a dire re di pace, e senza padre, senza madre, senza genealogia, senza inizio di giorni né fin di vita, simile quindi al figlio di Dio. Questo Melchisedec rimane sacerdote in eterno. Questo Melchisedec, abbiamo cercato di rispondere a questa domanda nell'ultima puntata. Chi è Melchisedec? Questo Melchisedec che appare in Genesi 14 a chi Abramo dà la decima di ogni cosa. E abbiamo visto che questo Melchisedec, nel Salmo 110, Dio dice a Gesù Cristo, siediti alla mia destra finché io abbia fatto dei tuoi nemici lo sgabello dei tuoi piedi. Tu sei sacerdote in eterno secondo l'ordine di Melchisedec. Secondo l'ordine di Melchisedec. Quindi Dio dice a Gesù, tu sei sacerdote in eterno secondo l'ordine di qualcun altro che è Melchisedec. E vediamo in Ebrei 7 da 1 a 3 che è scritto chiaramente che questo Melchisedec è il re di Salem, re di giustizia e senza padre, senza madre, senza genealogia, senza inizio di giorni né fin di vita, simile quindi al figlio di Dio. Non è il figlio di Dio, ma è simile a Gesù Cristo. Quindi questo Melchisedec non è il padre, non è il figlio, è qualcun altro. Abbiamo visto, secondo lo spirito di profezia, chiaramente per appoggiare, perché anche senza lo spirito di profezia, chiaramente biblicamente è dimostrato, però abbiamo letto in Bible Commentary che lo Spirito Santo, lo spirito di profezia attesta che Melchisedec è lo Spirito Santo. Quindi questa terza persona beneficiava già dell'amore di Dio prima che il mondo esistesse. E questo Melchisedec è senza padre, senza madre, è senza genealogia, senza inizio dei giorni, né fin di vita, quindi è eterno. Anche lui, questo Melchisedec, ha beneficiato dell'amore di Dio, perché per poter testimoniare dell'amore di Dio ha dovuto vivere con Dio per l'eternità. E questo, fratelli e sorelle, questo Melchisedec è eterno come Dio è eterno, come Gesù Cristo è eterno. Per avere un approfondimento per quanto riguarda questo argomento, vi esorto a seguire, a guardare lo studio sulla divinità, il santuario della divinità di Gesù Cristo, perché Gesù Cristo nella sua divinità è eterno, ma nella sua umanità sceglie di entrare nella storia secondo il piano della redenzione, secondo la sua missione. Per questo è detto in Colossesi 1,15 è primogenito di ogni creatura. Il Signore, vediamo in Salmo 110 da 1 a 4 quello che abbiamo detto. Il Signore ha giurato e non, al versetto 4, non si pentirà. Tu sei sacerdote in eterno secondo l'ordine di Melchisedec.
E questo Melchisedec è lo Spirito Santo. E possiamo vedere, c'è questo scrittore David Brown che dice nel suo libro, alla pagina 47, la Trinité, mystère futile ou réalité essentielle in francese, che significa la Trinità, mistero futile, inutile o realtà essenziale. Lui dice, Dio è amore, quindi l'amore è esistito per tutta l'eternità. Questo amore che c'era anche prima della creazione dell'universo, Dio lo ha vissuto perfettamente in se stesso. C'era bisogno di un essere che ama e di un essere amato. Quindi il vero amore esiste perché nella comunità trinitaria si dimostra l'amore perfetto. Il desiderio che il suo amato è amato da un terzo, il che evita qualsiasi soddisfazione egoistica. L'amore è quindi iscritto nell'essenza stessa di Dio, non è un mero attributo. Possiamo davvero credere nell'amore. Quindi Dio è amore. Chi dice che Dio non è amore, chi dice che la Trinità non è biblica, deve rispondere a questa domanda. Perché Dio è amore? Biblicamente Dio è amore, Dio non si ama se stesso. Dio non ama se stesso e non è secondo il suo carattere, fratelli e sorelle. Si vede che l'amore esiste prima, viene prima della vita. Perché Dio non è che Dio ci ha amato, non è che Dio ci ha creato, poi ci ha amato. No. Si dimostra che l'amore, nel primo capitolo della Genesi, si vede che l'amore esiste prima della creazione. Perché in Genesi 1, versetto 1 è scritto nel principio Dio creò i cieli e la terra. Nel principio Dio, che ha l'amore, creò i cieli e la terra. Possiamo parafrasare dicendo, nel principio l'amore creò i cieli e la terra. E creò, vediamo che questo Dio è a plurale, Elohim. Ci arriveremo a questo. Quindi vediamo che Dio creò i cieli e la terra. E l'amore precede la vita. Non possiamo dire, perché Dio non è che Dio è rimasto e ha detto, allora creo Bob, allora e poi visto che Bob è già creato io lo amo. No, lui ci ama prima di creare. L'amore esiste prima di creare. Non è l'amore, non è la creazione che rende Dio amore, ma è un Dio d'amore che crea. Ripeto, la creazione non rende Dio amore, ma è un Dio d'amore che crea. Anche questa è una grande lezione per quelli che si preparano anche al matrimonio. L'amore precede il matrimonio. L'amore precede la nascita di un figlio, perché non è che quando il figlio nascerà, per quelli ci sono quelli che a volte quando non vanno d'accordo vedono chiaramente che non possono trascorrere la vita insieme per una coppia, allora dicono cercheremo di avere un figlio. Forse avendo il figlio ci ameremo di più. No, è sbagliatissimo. L'amore precede la vita, come Dio ci insegna in Genesi 1, nel primo capitolo. Avremo il tempo, con la grazia di Dio, di scrutare quel capitolo. È l'amore che precede la vita. E come abbiamo visto, fratelli e sorelle, come si rivela Dio nell'Antico Testamento? Come Dio si rivela nell'Antico Testamento? Il soggetto di cui stiamo parlando è la Trinità. Come spiegare la Trinità, fratelli e sorelle? La triunità. Come si rivela Dio nell'Antico Testamento? In Genesi 3, versetto 6, è scritto, poi aggiunse, io sono il Dio di tuo padre, il Dio di Abramo, il Dio di Isacco e il Dio di Giacobbe. No, questo non è Genesi, questo è Esodo. C'è uno sbaglio qua, è Esodo. Quindi Dio, quando Dio parla con Mosè, Dio dice a Mosè, io sono il Dio di tuo padre, il Dio di Abramo, il Dio di Isacco e il Dio di Giacobbe.
Come mai Dio si rivela a Mosè come Dio di Abramo, di Isacco e di Giacobbe, fratelli e sorelle? Ci siamo mai posti questa domanda? Perché Dio non si rivela come Dio di Melchisedec, oppure il Dio, andiamo in modo più chiaro, perché Dio non si rivela come Dio di Giuseppe? Perché Dio non si rivela come Dio di Isaia, di Geremia? Lui dice Dio di Abramo, di Isacco e di Giacobbe. C'è una lezione lì, fratello e sorelle, una profondità da capire. Ci ritorneremo. Nel Nuovo Testamento si parla del Padre di Gesù Cristo e dello Spirito Santo. Nell'Antico Testamento invece si parla del Signore, dell'angelo del Signore, dello Spirito del Signore o lo Spirito di Dio. Però nell'Antico Testamento lo Spirito Santo appare solo, mi sa, 2 volte nei Salmi. Però nell'Antico Testamento si parla più dello Spirito del Signore o lo Spirito di Dio. Quindi del Signore, dell'angelo del Signore e dello Spirito del Signore. Perché? Ritorniamo a questa domanda. Perché Dio si rivela come Dio di Abramo, di Isacco e di Giacobbe? C'è forse qualcosa da capire? Ricordiamoci, fratelli e sorelle, che Abramo è il padre della fede. È il padre della fede. E Isacco è l'unico figlio. Vi fa ricordare qualcosa? Il padre, e Dio ha chiamato l'anziano dei giorni, nel libro di Daniele, è il padre della fede. C'è un parallelismo fra Abramo e Dio, un parallelismo fra Isacco, che è l'unico figlio, e Gesù Cristo, che è l'unico figlio. E lo Spirito Santo chi è? Lo Spirito Santo rappresenta Giacobbe, perché Giacobbe è colui che viene al posto dell'altro. Ricordiamoci della storia di Giacobbe e di Esaù. Chi è venuto al posto di Esaù? Chi ha preso il diritto di primogenitura? È Giacobbe. Vediamo che lo Spirito, quando Gesù Cristo va in cielo, prima di andare, dice: vi manderò un consolatore. Lui testimonierà di me. Quindi il consolatore deve svolgere l'attività di Gesù Cristo, deve avere le caratteristiche di Gesù Cristo, deve essere Dio, deve essere eterno come Dio. Quindi vediamo che si parla dell'Antico Testamento, si parla del Dio di Abramo, di Isacco e di Giacobbe. Questi tre personaggi stanno rivelando in realtà, fratelli e sorelle, la Trinità o la Triunità. E questo, fratelli e sorelle. E la domanda che ci potremmo porre, fratelli e sorelle, è questa: come potremo spiegare la Trinità? Come possiamo vedere allo schermo? Come potremo spiegare la Trinità? Come parlare di Dio Padre, Dio Figlio e Dio Spirito Santo, preservando il monoteismo? Perché non è che crediamo in 3 dei, no, non crediamo in 3 dei. Come spiegare questo concetto preservando il monoteismo, credendo in un unico Dio? Prendiamo questi versetti, possiamo leggere in questo versetto, Deuteronomio 6,4, è scritto: ascolta Israele, il Signore Dio Elohim nostro è l'unico Signore. Ascolta Israele, il Signore Dio nostro è l'unico Signore. Notiamo, fratelli e sorelle, che, come possiamo vedere, leggo quello che è scritto sullo schermo, la parola Dio significa Elohim, che è la parola plurale che si trova in Numeri 20, versetto 15, in Isaia 53, versetto 5, in Genesi 3, versetto 5, e 10, 17, in Deuteronomio, in Giosuè 24, 19, in 2 Samuele, quello che vedete scritto in blu. Quindi questa parola Dio, fratelli e sorelle, appare in questi versetti. E questa parola Dio è Elohim. Poi
poi ci arriveremo a spiegare anche la parola unico, che è la parola importantissima, per poter capire come spiegare la Trinità rimanendo nel monoteismo, non credere in 3 dei. Seguiteci, fratelli e sorelle. La parola Dio è Elohim. In Genesi 1, versetto 1 è scritto: nel principio Dio creò i cieli e la terra. Notiamo bene, fratelli e sorelle, che la parola Dio è Elohim, la parola plurale, il nome plurale di Dio. E notiamo una cosa, è che la parola creò, il verbo, è al singolare. Però il Dio Elohim, che è plurale, la parola Dio, il nome plurale di Dio, è a plurale, però creò è a singolare. Come potete spiegare questo? Perché si poteva dire, se ci fossero 3 dei, avrebbe scritto l'autore, che è Mosè, nel principio Dio crearono i cieli e la terra. No, però è scritto creò i cieli e la terra. E in Genesi 1,26 è scritto, poi Dio disse. Questo Dio che è Elohim, il nome plurale di Dio, di cui il verbo in Genesi 1, versetto 1 è scritto al singolare, lui dice facciamo. Come vediamo che la Trinità c'è una pluralità che si identifica dicendo facciamo, però per la pluralità a un certo momento diventa una. In che senso? Come mai? Questa è la domanda alla quale cercheremo di rispondere, fratelli e sorelle. Poi Dio disse facciamo l'uomo a nostra immagine conforme alla nostra somiglianza e abbiano dominio sui pesci del mare, sugli uccelli del cielo, sul bestiame e tutta la terra e su tutti i rettili che strisciano sulla terra. Quindi, fratelli e sorelle, vediamo che Elohim, lui dice facciamo l'uomo alla nostra somiglianza. Lui non dice facciamo l'uomo alla mia somiglianza, no, alla nostra. Quindi sta parlando con qualcun altro che beneficia già dell'amore che ha, perché lui è amore. Poi sta parlando già con altre persone che che già prima, nella precreazione, prima che il mondo esiste, loro sono. Però come mai loro a un certo momento si dice di loro che Dio creò al singolare e poi in Genesi 1,26 facciamo. Come potete spiegare questo, fratelli e sorelle? Noteremo una cosa importante, fratelli e sorelle, è che nella parola c'è una parola importantissima che si trova, di cui abbiamo parlato in Deuteronomio 4,6, quando lui dice ascolta Israele, il Signore Dio è Elohim, il Signore Dio nostro è l'unico Signore. Ritorneremo a questo. Prima leggeremo un altro passaggio in Giovanni, un altro testimone in Giovanni 17, versetto da 20 a 21, in cui è scritto: Gesù dice, non prego soltanto per questi, ma anche per quelli che credono in me per mezzo della loro parola, che siano tutti uno. E come tu, o Padre, sei in me e io sono in te, anche se siano in noi, affinché il mondo creda che tu mi hai mandato. Fratelli e sorelle, la domanda è questa. Gesù Cristo prega per i 12 ai Padre. Lui dice che siano tutti uno. Come possono fare tutte queste persone, 12 persone, a essere uno con il Padre e Gesù Cristo e lo Spirito Santo? Come fanno a essere uno, una sola persona? Questa è la domanda. 12 persone che diventano una persona. Come si fa? Questa è la domanda che se gli antitrinitari, quelli che lottano, che combattono questa dottrina della Trinità, se rispondono a questa domanda, essendo molto sinceri, lasciando da parte quello che chi ha detto questo, ha detto quell'altro, ha detto le voci, potranno ammirare la profondità dell'amore di Dio. Come fanno 12 persone a essere una sola persona? E ricordiamo che in Genesi 2, versetto 24, Dio dice:
Perciò l'uomo lascerà il suo padre, il suo madre e si unirà a sua moglie e i due saranno una sola carne. La parola solo, come possiamo vedere, fratelli e sorelle, allo schermo, la parola solo è la parola in ebraico echad. Questo non significa assolutamente uno nel senso unicità, ma riflette l'unità piuttosto che l'unicità. C'è una differenza, fratelli e sorelle, fra l'unità e l'unicità. Perché ci sono fratelli che pensano e vanno a prendere dei versetti oppure dei passaggi dei pionieri che avevano parlato dell'unicità, dell'unicità, dicendo no, guardate che questo aveva pensato così, questo aveva pensato così, questo aveva pensato così, allora io credo così, perché noi vogliamo tornare al credo dei pionieri. Però dobbiamo fare una cosa, dobbiamo essere molto attenti, fratelli e sorelle, perché nella prossima puntata parleremo nelle prossime puntate parleremo della storia della Trinità all'interno della Chiesa Adventista del settimo giorno. Come è evoluto nel tempo, anche vedendo come è evoluto anche lo spirito, il pensiero dello spirito di profezia per quanto riguarda questo argomento. La parola sola è la parola echad in ebraico. E questo non significa assolutamente uno, nel senso unicità, perché sono fratelli che pensano che Dio a un certo momento della storia era uno nell'Antico Testamento e poi a un altro momento lui è diventato Gesù Cristo, sempre lui, e a un certo momento quando Gesù Cristo va in cielo lui diventa lo Spirito Santo, sempre la stessa persona, una. Questo è il modalismo, non crediamo nel modalismo. Perché la Bibbia non ci permette di credere a questo. Ci sono quelli che pensano che Dio, sì, era uno, come questo microfono, uno nell'Antico Testamento, e poi a un certo momento è diventato Gesù Cristo, poi è diventato... Ma non ha senso, perché durante il battesimo di Gesù Cristo, vediamo che Gesù Cristo è scritto chiaramente che dal cielo è uscita una voce che ha detto: questo è il mio diletto figlio. Quindi Gesù Cristo, una voce in cielo, chi era? È Gesù Cristo in cielo, era Dio in cielo, che a un certo momento scendeva e poi nella terra, non ha senso. E tante volte, quindi, non regge. E vediamo che c'è questo, fratelli e sorelle, questo messianico ebreo, Michael Brown, che dice nel suo libro, lui dice, echad significa semplicemente uno. Come si può dire uno? Riferendosi a una squadra, una coppia, eccetera. Perché echad è diverso di yahid, che significa unicità, unico. Perché non v'è nessun versetto nella parola che descrive Dio come yahid, assolutamente uno. Quindi, fratelli e sorelle, è chiaro. La parola echad, questo messianico ebreo dice, Michael Brown, lui dice la parola echad usata in Giovanni 2, Genesi 2, versetto 4, quando l'uomo lascerà suo padre e sua madre, i due diventeranno una sola carne. Questa parola echad significa uno, come una squadra. Adesso si capisce quando Gesù dice che loro diventano uno come noi siamo uno. Come fanno 12 discepoli a essere uno con Gesù? È chiarissimo. Ci deve essere un progetto, ci deve essere un obiettivo, ci deve essere uno scopo, ci deve essere l'amore in centro. Quindi vediamo che che quando si dice che Dio dice l'uomo lascerà suo padre e sua madre e diventeranno una sola carne, è la parola echad, che è diversa dalla parola yahid. Perché yahid significa uno nel senso uno, come questo microfono, uno nel senso singolo. Però la parola echad significa squadra. E lui dice nel suo libro che la parola yahid non è mai usato
per quanto riguarda Dio. Non è mai usato per caratterizzare Dio, solo la parola Yahid. Questa parola questa parola Yahid è usata in Genesi 22, da 1 a 2, è scritto, dopo queste cose, Dio mise alla prova Abramo e gli disse, Abramo, e gli rispose, eccomi. E Dio disse, prendi ora tuo figlio, il tuo unico, colui che ami, Isacco, e va nel paese di Moria e offrilo là in olocausto sopra uno dei monti che ti dirò. Quindi vediamo che Dio dice qua in Genesi 22, disse, prendi ora tuo figlio, il tuo unico. Questa parola unico, andate nella Strong, fratelli e sorelle, vedete che la parola è Yahid. Per quelli che non hanno la Bibbia Strong, vi invito, fratelli e sorelle, a scaricare. C'è un'applicazione, My Sword Bible. My Sword Bible, che è molto importante. E per quelli che parlano francese, abbiamo un'applicazione che abbiamo messo, c'è un'applicazione che abbiamo messo in piedi che si chiama Venez et Raisonnons. Quindi c'è questa parola unico, è la parola Yahid. In questo caso lui dice dammi il tuo unico figlio, Yahid, però è diversa dalla parola Echad quando lui dice e questo l'uomo lascerà suo padre e sua madre, loro diventeranno una sola carne. Come spiegare questo in modo molto semplice, fratelli e sorelle? Prendiamo un esempio. Quando si parla di una famiglia, si può parlare della famiglia Marco, della famiglia Adams, della famiglia Lewis. Però questa famiglia, fratelli e sorelle, quante persone ci sono nella famiglia? Ci possono essere 3 persone, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Però, quando si parla della famiglia, si parla della famiglia Lewis, della famiglia Kamla, della famiglia Adams. Però, nella famiglia Adams, c'è il capo spirituale, che è il sommo sacerdote della casa, che è il sacerdote della casa, che è il padre, il responsabile spirituale. Quindi, lui, il padre, è più grande dei figli, più grande nella funzione dei figli, più grande nella funzione della madre. Però questa funzione non fa di lui un essere più umano dei suoi figli. Questa funzione, fratelli e sorelle, non fa di lui un uomo più umano di sua moglie. Dal punto di vista umano sono uguali, nello stesso piano, però dal punto di vista della funzione, il padre è superiore ai figli, il padre è superiore alla madre. Nella funzione, nella stessa cosa, prendiamo l'esempio nel paese in cui siamo, in Italia, abbiamo il presidente, abbiamo ci sono persone importanti, prendiamo all'esempio un Renzi, un Salvini. Vediamo queste persone politiche sono importanti, più importanti di me, più importanti di voi, dal punto di vista della funzione. Ma questo non fa che loro siano più umani di me. Dal punto di vista umano sono uguali a me, non sono più umani di me, ma sono più grandi di me nella funzione. Per quello Gesù diceva, il mio Padre è più grande di me, più grande di Gesù Cristo, perché nella funzione. Però è la famiglia Dio, come la famiglia Adams, come la famiglia Kamla, come la famiglia Roberts, come la famiglia Lewis. Quindi sono tutti nella stessa famiglia, però sono tutti della stessa natura. Noi siamo di natura umana, nello stesso modo in cui Dio, nella sua famiglia, è divino. Quindi loro sono una natura divina.
Per quello Dio facciamo l'uomo alla nostra somiglianza. Loro facciamo l'uomo alla nostra somiglianza. Quindi qual era il compito dell'uomo e della donna? Il vero compito era di rivelare al mondo il vero carattere di Dio. Perché gli angeli, gli esseri abitati, nei mondi abitati, vedendo, guardando la famiglia, non capendo come Dio funziona, perché Lui è infinito, guardando la famiglia umana, potevano capire la profondità di Dio, capire come Dio funziona. Perché Lui dice, facciamo l'uomo alla nostra immagine, in modo che gli altri, guardando a noi, capiscono come funziona la famiglia divina di Dio Padre, Dio Figlio, Dio Spirito Santo. Questa è la triunità, fratelli e sorelle. Sono tutti uniti in una simbiosi così perfetta che noi possiamo capire. Una simbiosi così perfettissima. Per quello Dio è amore, è la definizione, fratelli e sorelle, per eccellenza, per poter combattere la falsa dottrina secondo la quale la Trinità non è biblica, la triunità non è biblica. Dio è amore. Fratelli e sorelle, con questo che vi auguro un buono studio, una buona meditazione in Gesù Cristo, il nostro unico Salvatore. Amen.